Attenzione, attenzione, attenzione Ah ok Maggie va bene, va bene Noi che squadra siamo? Eh si è la leggenda Orcucane Orcucane, questi fanno sul serio Questi non scherzano mica eh Non scherzano mica No raga, venti minuti C'è venti secondi Attenzione Attenzione Oh Vai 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 Sono quello a sinistra io Guardalo, guardalo che cucciolo Guardalo che cucciolo Cinque C'è ma è cazzutissimo questo tizio Guardate lì C'è la mappa Ok è iniziato Oddio Oddio C'è codice calpis Gamer bug Aaron gamer Ok dobbiamo distruggere i metriti Distruggiamo i metriti Distruggiamo i metriti Occhio Occhio a quello Occhio a quello Cambiamo arma Cambiamo arma Trivellalo Trivellalo Trivella tutto signore Trivella tutto il cucciolo Oh Oddio E non sono male i miei amici eh No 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 Ah ok Non siamo Non siamo colliduti Non siamo colliduti Secondo me il più forte è Taylor Powell 2014 Quello in basso a sinistra eh Non vorrei dire ma Secondo me sì Oh, questa è la mappa di Fortnite Quindi effettivamente prima eravamo sullo spazio Rientro nell'atmosfera Avvia la discesa, paradigma Vai, paradigma Il nome è molto figo Devo essere sincero Okane Guarda che cazzato nero Cazzatissimo Guardalo E' Halo il gioco dell'Xbox Come è Halo Oddio Oddio Che cavolo è sta roba E' una trivella Ok, e cosa dobbiamo fare? Oh, è distrutto Mamma mia Abbiamo demolito tutto Ma è fortissimo Ma quanto è forte sto ragazzo Porca vacca Guarda, guarda Li ammazzo tutti No, i missili sono straforti Manna Distruggiamo la trivella Pem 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 Distrutto Quanti carro armati Questi sono tutti place Che distruggono pinnacoli Vai Io distruggo Intanto le bolle Aia Mannaggia cavolo Ma chi è quello sfigato? Ah, è la mega trivella Ok È la mega trivella Schiaccio Schiaccia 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 Ok, ok A posto Guarda quanto danno fa No Eh no raga Contro i meteoriti Era meglio la mitragliatrice Ma contro questi È meglio La trivella O i cannoni Eh Attenzione È meglio questo Ma i miei amici Fan cagare Non fanno niente Amici Fate qualcosa Oh Ok Missili Amici Missili Ma fan cagare Ma ci stanno demolendo No Siamo morti Siamo morti Palese Ma fan schi Cioè Non ne beccano uno I miei amici Eh Siamo morti Eh Porca vacca Ma quanti sono No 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 Fai l'ultra istinto Fai l'ultra istinto Eh Non ho dato Ripara Vai Vai Jones Chi è Chi è Oddio Oddio Bananita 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 Mangiati la slurp Ma cosa fa Col Ah la distrugge Schiaccia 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 Vai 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 Oddio Ha funzionato Bananita King Bananita King Gold Gold Goal dell'Italia No vabbè Un altro discorso Oh Mecha E adesso Sì però non possiamo rimorire Cioè mo basta no Distruggiamo Sti sfigati qua Ok la mitragliatrice Mi sa che è tornata utile Ma ci siamo Impotenziati Siamo stra più forti Oddio Aspetta Mi sa che siamo diventati ancora più forti Eh 12.000 di danno Non li facevo prima Mi sa Aspetta Orco cane Aspetta Dammi la mitragliatrice Dove cacchio è la mitragliatrice Dov'è Ok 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 Questa è la mitragliatrice Vai di mitraglia Ok si è ancora più forte Spadona Spada laser Spada laser Vai Orco cane Ok Distrutto Massacrato Concentrani sulle forze di terra Mi concentro sulle forze di terra Stai tranquillo Stai tranquillissimo Oh E la miseria Ma che Distruggo questo sfigato Ok Un altro Vai Questi qua missili Missili E li faccio fuori tutto Bravo Questa è la nostra chance Vai Adesso dobbiamo schiacciare di nuovo Lo so già Ecco lo sapevo Vai schiacciamo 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 No No Eh no E qua l'abbiamo presa Qua l'abbiamo presa Nel Nel Insomma Dove siamo finiti Adesso posso muovermi Vai, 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 cucciolo Vai, bellissimo Aia, managgia a te Dobbiamo ucciderli? Ho capito, ma Sono 30.000 Abbiamo uno scar? Che arma è? Ok Questo, questo, questo Questo ragazzi Ok Carichiamo Le guardie oile stiamo distruggendo Se muoiono magari Ok Oddio Ah no, fondazione è nostra amica Ok Non lo sapevo Sbacchiamo i rocci Sbacchiamo i rocci Bravissimo Ok Via No, no, tranquillo Li ammazziamo Vai, ammazzalo di brutto Ehi, vabbè Gli ha tirato il cassonetto Ma l'ha demolito col cassonetto Bravo, bravo Jones Questo è il punto zero Oppure no Boh Simile Eh sì No, sto andando più avanti di Jones Sto indietro Sto indietro Cosa c'è dentro? Boh Distrutto Ma non è uno scar È una versione Del Un po' taroccata Cioè fa cagare Fa 41 in testa Perfetto Eh, il carro armato è un po' tosto Attenzione Attenzione Cersiamo il fuoco Cersiamo il fuoco Via via Copriamoci Copriamoci Ehi Non devi farlo Zlone, fermati Oddio, già ti bers Pumalo Distrutto Pensavo che forse ti serviva una mano Ben tornato, paradigma Chi sarebbe? Il punto zero è concentrato su Genoa E questa è la nostra occasione per tornarlo Andiamo Posso andare pure io? I cristalli? Ah, questi Ok, ok, ok Distrutto L'ultimo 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 Sì Let's go Abbiamo vinto Abbiamo distrutto la capsula Aia, aia No, non mangiarmi Ok Adesso vediamo Adesso vediamo le cose Stiamo volando No, è finito No No Ma è certo Carino Carino ragazzi L'evento Molto carino No,amo No, no, no